Buongiorno e benvenuti a Cosa c'è di nuovo di oggi, venerdì 2 giugno. Resta caldo il tema sul controllo ai pescatori attraverso l'uso di telecamere a bordo. Lo riprende la Lega sia attraverso regionale con l'intervento del consigliere Marco Dolfin, sia a livello europeo con l'intervento dell'eurodeputata Rosanna Conte. Dolfin, capo dipartimento pesca per il partito in Veneto, esprime infatti una preoccupazione che si unisce ai malumori espressi da Marco Campomenosi, capo delegazione della Lega al Parlamento europeo, e Lorenzo Viviani, capo dipartimento pesca della Lega. Si ritiene infatti che i pescatori siano oggetto di una particolare attenzione, quasi considerati sorvegliati speciali, e che in questo contesto si ritrovino ad affrontare un'ulteriore restrizione delle regole sul margine di tolleranza. Ciò comporterebbe sanzioni più severe per i pescatori in caso di minore flessibilità nelle operazioni di trasbordo e di cattura accidentale del pescato. Tra l'altro le imbarcazioni sono luoghi di lavoro e verrebbe imposto un controllo con le telecamere altrove non permesso. Unica vittoria della Lega che la videosorveglianza verrà utilizzata sui pescherecci lunghezza fuori tutto 18 metri e non 12 come inizialmente proposto dall'Unione Europea. Dolfin afferma che d'altro canto la Lega si impegnerà a garantire maggiore tracciabilità nella filiera e maggiori informazioni sul prodotto ittico, favorendo il pescato di qualità delle marinerie locali. Allo stesso tempo sottolinea che saranno previsti controlli e sanzioni più rigorose per coloro che pescano e vendono il prodotto ittico in modo irregolare e senza essere professionisti. Infine Dolfin conclude che l'Europa continua ad aumentare le difficoltà e le richieste per i pescatori, senza considerare le numerose criticità che il settore già affronta e senza tra l'altro tenere in conto che è sempre più difficile trovare persone disposte a intraprendere questo mestiere faticoso e di sacrificio. L'eurodeputata Rosanna Conte definisce inaccettabile l'uso delle telecamere, criticando anche il margine di tolleranza che non offre sufficiente flessibilità. Infatti, le stime dei quantitativi di pesce dichiarati durante le operazioni di trasbordo non devono superare il 10% rispetto a quanto viene effettivamente sbarcato o ispezionato. Un approccio rigido che metterà a rischio la pesca multispecie, in quanto è oggettivamente difficile quantificare con precisione il pescato di specie miste e piccoli pelagici. Di conseguenza, i pescatori rischierebbero di essere soggetti a sanzioni più frequenti. Anche per Conte, unica nota positiva, l'attenzione maggiore alla tracciabilità a tutela del consumatore. L'agenzia Venice Waterlink, in collaborazione con la Raffaello Navigazione, in aprile e in maggio vi accompagnano da Sottomarina a Venezia il sabato, la domenica e i festivi e alle isole Burano, Murano e Torcello la domenica. Per maggiori informazioni telefonare allo 041 8626 373 per prenotazioni online sul sito venicewaterlink.com. Il musical Mercy, un gancio dal cielo, organizzato da Arena Artis in piazza al Duomo ieri sera, ha visto accorrere una folla che ha riempito tutta la platea disponibile, disponendosi inoltre sugli spazi liberi anche in Calle Duomo, su cui la viabilità è stata modificata proprio per permettere a tutti di godersi lo spettacolo. Una cinquantina gli artisti, 3 coreografi, 3 musicisti, oltre a tutti coloro che si trovavano dietro le quinte per uno spettacolo apprezzato molto anche dal vescovo Monsignor Dianin per il tema trattato. I ragazzi protagonisti sono stati quelli di Arena Artis, un centro multidisciplinare dove i ragazzi trovano un ambiente di crescita sano nello sport e nello spettacolo, nell'inclusività che permette di rendere tutti partecipi alle iniziative indistintamente. Repliche di Mercy nel territorio non sono previste al momento, ma mai dire mai.
Il consigliere Marco Dolfin della Lega Liga Veneta ha ricordato, come detto nei giorni scorsi, che il comune di Chioggia riceverà un contributo di 80.000 euro dalla Regione del Veneto per riqualificare le aree dell'ex discoteca Cichito a Sottomarina e dell'ex stabilimento balneare a Isola Verde. Con questo finanziamento è possibile avviare la fase esecutiva dell'intervento che riguarderà la pulizia e la bonifica di queste due zone, affrontando così un problema di degrado storico e persistente. Entrambe le aree sono state trasformate in discariche abusive nel corso degli anni, frequentate anche da individui poco raccomandabili. Il progetto di riqualificazione mira quindi a restituire loro dignità e a valorizzare il territorio di Sottomarina. Il contributo ottenuto fa parte di un bando regionale finalizzato al supporto di interventi di rimozione e smaltimento dei rifiuti e rappresenta l'importo massimo previsto dal bando, e con esso si coprirà la maggior parte dei costi stimati per la riqualificazione delle due aree che prima di entrare tra le proprietà del comune di Chioggia erano di proprietà del demanio. Il consigliere Dolfin ha quindi espresso gratitudine nei confronti degli uffici Ecologia e Ambiente del Comune di Chioggia, che hanno collaborato per presentare la documentazione necessaria e raggiungere questo importante obiettivo. Le immagini attuali dell'area dell'ex Cichito, coperta da una fitta vegetazione incolta, mostrano una situazione inaccettabile per un paese civile, con strutture fatiscenti, mobili abbandonati all'aperto, veicoli e camper lasciati in disuso, cumuli di pneumatici e pezzi di auto sparsi a terra, oltre a sedie e rifiuti di vario genere, condizioni che ora verranno finalmente risolte proprio grazie al contributo regionale. Vi presento in questo caso Gonzaga Food, che è un laboratorio artigianale di Mantova, tutta produzione artigianale di altissima qualità. Questi abbiamo una serie di biscotteria, quindi andiamo dai baci di dama, piuttosto che i nostri meravigliosi tartufi al rum. I tartufi al rum sono aromatizzati al rum, quindi la parte alcolica non c'è, quindi vanno benissimo anche per ragazzi o bambini. Sono dei dolcetti al cioccolato veramente molto squisiti. Caro Sindaco? Ecco qua, ciao. Beh, dopo il concerto dei cori di Montagna del 26 maggio, oggi 1 giugno iniziamo subito con Mercy a cura di Arena Artis. Un musical bellissimo, c'è anche il vescovo, quindi Mercy vuol dire misericordia. E poi domani sera 2 giugno, festa della Repubblica e quindi concerto, migliori colonne sonore dei film. E sarà un altro spettacolo, insomma, visto il successo dell'anno scorso dedicato ad Ennio Morricone, quest'anno ripetiamo non solo le musiche di Ennio Morricone ovviamente, però è stato apprezzato moltissimo dalle persone, dalla gente, e quindi riproponiamo questo, non dico ormai esperimento, deve diventare una consuetudine che a Chioggia il 2 giugno si fa il concerto per la festa della Repubblica, poi alla mattina celebrazioni, consegna della Costituzione ai neo-diciottenni alle ore 12 in auditorium e così via. Poi domenica 4 festa dello sport, ci sono più di 35 associazioni sportive in Corso del Popolo che si presenteranno alla città proprio per promuovere lo sport per i nostri giovani. A seguito delle azioni di controllo del territorio condotte dalla Guardia di Finanza di Rovigo è stata scoperta un'attività commerciale nel settore della produzione lattiero-casearia che ha mostrato gravi irregolarità durante le indagini amministrative avviate in parallelo a un'ispezione fiscale. È emerso infatti che l'azienda controllata non ha mai presentato alcuna dichiarazione fiscale, risultando quindi evasore totale. Non sembra essere meno grave il fatto che l'imprenditore produceva e commercializzava prodotti caseari senza autorizzazione
autorizzazioni e senza essere in regola con le norme igieniche. Le consegne dei prodotti venivano effettuate senza documentazione fiscale, senza le necessarie precauzioni per la sicurezza alimentare, rappresentando un pericolo per la salute pubblica. Inoltre i prodotti non rispettavano le norme di tracciabilità previste, mancando alcune tra le informazioni necessarie per identificare la filiera di produzione e la commercializzazione. Anche i locali di produzione non erano conformi alle normative vigenti. Alle verifiche hanno partecipato funzionari del servizio veterinario della USE 5 Polesana, i finanziari della tenenza di Loreo, supportati da quelli della tenenza di Adria e diretti dal gruppo di Rovigo, ed è stato emesso un vincolo cautelare sanitario su circa 1 quintale di prodotti caseari, tra cui ricotte e formaggi freschi. Questi prodotti, considerati potenzialmente dannosi, sono stati successivamente distrutti su disposizione dell'autorità sanitaria. Oltre alle sanzioni comminate all'imprenditore principale, sono state adottate misure restrittive anche nei confronti dei commercianti che acquistavano illegalmente i prodotti. Questo dimostra l'impegno delle autorità nell'affrontare non solo gli evasori fiscali, ma anche coloro che partecipano attivamente a pratiche illegali di approvvigionamento. Befed, il pub di successo tutto italiano, dove trovi l'inimitabile galletto da mangiare con le mani, accompagnandolo con la tipica birra artigianale. Il galletto è sano, genuino ed eccellente, garantito da filiera controllata Valle Spluga, e la birra artigianale nasce dall'esperienza di maestri birrai Befed. Befed, presso il parco commerciale Clodì per giovani e famiglie, un posto dove puoi sentirti come a casa tua. Ricordandovi che la farmacia di turno oggi, venerdì 2 giugno, è la farmacia San Giovanni a Borgo San Giovanni, vi ringrazio, vi saluto e se volete ci vediamo in negozio a Borgo San Giovanni, la cartoleria Pegaso, che comincia a prendere le prenotazioni per i libri delle elementari, delle medie e delle superiori. Ciao a tutti!